Tanto tempo fa... ...in una terra lontana... ...chiamata Washington Heights. Ditelo, o altrimenti scompare. Washington Heights! Oh, ma che stai facendo? Ehi, voi. Buongiorno. Miraguas freddissime, ciliegia, fragola... ...e solo per oggi ce l'ho il mamey! È la storia di un quartiere che stava scomparendo. Il nostro genio è tornato! Yo, here's your chance, ask a route right now! Hey! Hai la maglietta sporca. Smooth operate, oh damn! Tutti noi avevamo un suegnito... ...e ognuno con il suo sogno... ...si arrangiava come poteva. Maybe this neighborhood is changing forever. Maybe tonight is our last night together, however. Voglio vedere il mondo attraverso i suoi occhi. Dicono di voler cacciare i sognatori. Dobbiamo alzare la voce. Dovevamo affermare la nostra dignità con piccoli gesti. Con piccoli dettagli che dicono al mondo che non siamo invisibili. Ormai sei diventata migliore di me. Perché vedi un futuro che io non vedo. Hai creato tutto questo? C'è tutto a me. Mi dicevano... ...se lavori duro... ...rispetti le regole. ...arriveranno i soldi. Arriveranno i risultati. Sei pronto? Ho risparmiato ogni centesimo aspettando questo giorno. Oggi è tutto ciò che abbiamo, quindi non possiamo stoppare. Questo è il nostro blocco! Eccomi! Salute. Questa è follia! Sono i miei ricordi più belli. E ho costruito il mio piccolo sogno, il mio sognito. Qui... ...a Washington Heights. ...for what it's like in Washington Heights.